Il viaggiatore Mi sono perso nel luccicare delle onde, nella stanza del presente, nei dorsali acuti del viaggio desiderato, in tono canti umidi di sale, ritorti sopra fili spinati lungo la strada. Costruisco piaceri maidetti, pazienti filastrocchie del mondo, rigurgiti di emozioni per l'incanto degli occhi. Mi sono perso in una moneta per l'amore, infrequente abbaglio di una ragione anziana, sentiero arroventato dal sogno, graffiato con artigli del piacere. Racconto annali di ossa scoperta al sole, passioni carsiche, orgogli, lasciati a rive sabbiose, orme a scomparsa riempite dal mare. Mi sono perso quando il tuo sapore inondava le mie labbra, rivolo d'acqua per il viandante arido, inerme sotto la frusta della ragione. Trattengo i miei sogni nei mattoni, delle case a cinta dei fari. Rinasco ogni volta gli occhi pazienti si soffermano sulla mia anima.